Ciao ragazzi, bentornati in Trentino, nella bellissima Val di Cembra, una terra conosciuta per l'amenità del paesaggio, per il vino, per le mele. Ma a Mario, al mio amico Mario Poyer, tutto questo stava evidentemente stretto, perché se n'è inventata un'altra. Lui qui è venuto per creare l'aceto. Sono anni che mi do da fare per fare l'aceto. Pensavo fosse una cosa semplice, ho impiegato penso una decina d'anni per capire come fare un buon aceto. 20 anni fa circa avevo riempito il garage di mia moglie di botti, di prove, prima erano 1, 2, 3, 4, quando sono arrivato a 22 mia moglie mi fa: o vai via te con l'aceto o vado via io. È nata l'acetaia. Che non è solo aceto di vino. Assolutamente no, in realtà noi abbiamo la distilleria, facciamo parecchi distillati di frutta e per noi è abbastanza facile avere dei sidri di frutta, per cui questo sidro di ciliegia, di lampone, di melacotonia, quello che è, passa in acetificazione dopo la fermentazione alcolica. Qual è il senso dell'aceto? Perché sembra un alimento marginale, secondario, un accompagnamento più o meno apprezzato da tutti. Qual è il significato di questa cosa qua, di questo condimento, tra virgolette? Ma allora tutto nasce dal fatto che oggi beviamo aceto dolce, caramello, zucchero e quant'altro. Abbiamo perso quello che era l'idea dell'aceto agro, quello che era storicamente l'aceto servito ai ristoranti, a casa. Abbiamo perso tutto questo e questo è veramente un peccato, per cui c'è un ritorno al passato. Io ricordo quando ero ragazzo andavo nei ristoranti e non so, in zona Rotagliana c'era l'aceto di Teroldego, in zona Cembra c'era l'aceto di Schiava, cioè ogni ristorante, ogni luogo aveva il proprio aceto. Oggi è tutto uniformato, tutto aceto balsamico. E questa è stata un po' una sfida. Poi un enologo che si mette a fare aceto, sono stato deriso per tanti anni dai colleghi, perché il Mario le na nasè, questa era la battuta. 22 tipi diversi di aceti, fatti con il vino ma anche con il sidro di frutta. Che cosa mi fai vedere oggi? Ma forse i due più importanti della nostra gamma sono quello di ciliegie acide, le marasche, e il lampone. Il lampone è un classico, per cui lampone e ciliegie, altrimenti dovremmo dedicare 40 minuti al video. E su cosa sono indicati o su cosa li consigli? Ma ad esempio l'aceto di lampone, che è molto delicato e profumato, l'ideale sarebbe su del pesce crudo, su delle ostriche ad esempio, una roba meravigliosa, ma anche su della carne cruda come in questo caso, un carpaccio, potrebbe penso essere un bel abbinamento. Mentre un aceto di ciliegie già molto più importante, più deciso, più aromatico, lo metterei su un piatto già più importante, per cui come in questo caso una carne salata da provare, ma potrebbe andare benissimo su della carne cruda di selvaggina ad esempio, capriolo, cervo. È un gusto molto più deciso, però uno degli abbinamenti migliori, semplicissimo, è patata bollita, olio di oliva eccezionale e una spruzzatina di ciliegie. E con la fragola? Oddio, classico è l'abbinamento con l'aceto balsamico, se magari è tradizionale ben venga. Oggi facciamo una piccola prova con un aceto agro secco di lampone, poi piccolo frutto alla fragola, piccolo frutto al lampone, chissà che non esca un grande abbinamento. Certo che hai scelto un bel posto per farlo l'aceto, Era d'obbligo in realtà, perché vicino alla cantina era impensabile. Batteri e lieviti hanno il sopravvento i batteri, per cui avremmo fatto di tutta l'azienda aceto. Ci siamo spostati di 20 km, siamo venuti in Val di Cembra e abbiamo ristrutturato 2 vecchi masi. Tra l'altro con un'idea abbastanza originale, le soffitte che normalmente sono usate per fare l'aceto le abbiamo trasformate in camere, in ospitalità. Le cantine, piuttosto fredde, le abbiamo riscaldate con dei pannelli solari, per cui sui tetti pannelli solari, caldo in cantina, acetificazione agevolata per l'alta temperatura. Ci vogliono 25-26 gradi per fare un aceto importante. Quanto tempo rimane in botte poi l'aceto? In realtà abbiamo bisogno almeno di 2 estati. Praticamente è l'estate che lavorano i batteri, hanno bisogno di questa temperatura, per cui in 2 estati abbiamo praticamente la formazione dell'aceto agro, come in questo caso di lamponi. Da te sono venuto in cantina per vedere la follatura e altre tecniche antiche rivisitate in chiave moderna. Abbiamo fatto la vendemmia tardiva, adesso l'aceto. Non è che ti senti uno che canta fuori dal coro? No, a volte sì, però spesso mi piace cantare in coro. Vedi ad esempio
nel caso dell'aceto, gli amici acidi. Siamo 5 produttori di aceto, Friuli, Trentino, Emilia, Alto Adige, e stiamo lavorando per fare un po' rinascere questo aceto che ha bisogno di un po' di lustro, purtroppo è andato nel dimenticatoio. Mi viene un parallelismo con il lardo parlando di aceto, che per tanto tempo, un tempo era preziosissimo, poi è stato demonizzato dalle diete, adesso c'è un ritorno con la giusta cultura. È lo stesso per l'aceto, c'è un cammino di approccio culturale verso questo alimento che forse è stato anche giustamente dimenticato? Penso proprio di sì, l'abbiamo dimenticato, faceva parte della nostra gastronomia. Comunque vedo una grossa attenzione e soprattutto dall'estero. Questo ci fa ben sperare perché Stati Uniti, Giappone richiedono i nostri aceti che trovano fra l'altro originali, veri, sinceri. Allora proviamo. Sì, cavoli. Vai con lo spruzzo? Eccolo qua. Tanto geniale l'idea dello spruzzo così, fantastica. Allora, queste sono le fragole autunnali di Verona, con l'aceto di lamponi del Mario. Il momento è cruciale. Ma sai che è buonissima. Di solito si mette il limone sulle fragole. Con un aceto di lamponi è perfetto. Anzi, è meglio che ne tagliamo ancora un paio. Non lo porto su massa poco qua più o meno. Mario, complimenti. È per te l'ultima? No. Buonissimo. Complimenti. C'è un visionario, ma su sta roba qua sei proprio giusto. Terra, perfetto. Grazie Stefano. È una ricchezza, un'armonia di sapori veramente incredibile. Non me l'aspettavo, sono sincero. Ragazzi, volete un receto buono? Venite in Trentino, dal Mario, dall'Orso, quello matto, malefigo. Ciao ragazzi, alla prossima. Eccolo qua.